Vuoi quella valigetta? Dovrai batterti con me. Eh, già. Esatto. Totti i satelliti hanno iniziato il countdown finale. Totti i satelliti. Totti i satelliti. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Minaccia eliminata. Tim Bravo, il perimetro è libero e in sicurezza. Totti i satelliti. Totti i satelliti. Un solo colpa Locke, dove sei? Un solo colpa Voglio vedere la faccia che farai Quando capirai che è arrivata la tua ora Sarà la stessa che avevano tutti quei Joe nel deserto Quando li ho bruciati come fuochi d'artificio Voglio proprio vederla, quella faccia Ecco la Grazie a tutti Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. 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 Sì.